rendere omaggio nel decennale della scomparsa a Tonino Puddu, maestro del folklore, una delle figure chiave per tanti anni della coralità nuorese, e farlo ricordando il 40° anniversario della composizione della sua più celebre canzone, Su vuole sa storia, divenuta rapidamente un classico della coralità non solo nuorese ma di tutta la Sardegna. È stato questo il filo conduttore della manifestazione Balantano Simbolo, promossa nel Teatro Eliseo di Nuoro dall'Accademia Tradizioni Popolari, gruppo Sunugoresu, presieduta da Giorgio De Lusu, che ha visto il maestro Puddu dirigerlo per tanti anni. Un evento che è stato ospitato nel Teatro Eliseo, gremito in ogni ordine di posti per ricordare una figura centrale della coralità nuorese, una serata di musica presentata da Lucia Cosu con l'esibizione del coro Sunugoresu diretto dal maestro Michele Turno, affiancato dal coro Ortobene guidato dal maestro Alessandro Catte, due formazioni corali che hanno visto come direttore il maestro Tonino Puddu, che nell'occasione si sono riunite per uno spettacolo che gli ha reso omaggio. Un concerto in cui sono stati eseguiti i brani classici della tradizione corale nuorese, una serata all'insegna della Marcord in cui la musica l'ha fatta da padrona, con l'esibizione anche del sassofonista Simone Pala, mentre la voce narrante è stata quella dell'attore Gavino Puddighe. Non è mancato un ricordo per un altro maestro del folklore recentemente scomparso, Giampaolo Mele Corriga. Il coro Sunugoresu ha presentato un brano inedito intitolato Nugoro Prima e Como, armonizzato dal maestro Turnu partendo da una poesia di Franceschino Satta, una canzone inserita anche nella nuova fatica discografica del coro Sunugoresu intitolata Balantano Simbolo. Lo scultore Pietro Longo ha realizzato delle opere ispirate a Su vuole sa storia che sono state consegnate ai direttori dei cori Sunugoresu e Ortobene in ricordo della serata.